mamma mia che partita del napoli che umilia la grandissima la fiorentina 6 a 0 allo stadio diego armando maradona mamma mia che risultato ragazzi 6 a 0 incredibile mamma mia pazzesco napoli che già al secondo 6 a 0 in campionato dopo quello al genoa tipo la seconda terza giornata mamma mia che partita è finita da circa due minuti qua vi faccio vedere i marcatori va subito in vantaggio il napoli col gol di lorenzo insignia che oggi scatenato lorenzino insignia su assist di andrea petagna bene anche lui che mette a segno due assist al 36esimo arriva il raddoppio di diego demme su assist ancora di petagna due minuti dopo irving lozano la butta dentro su assist di insignia quindi erano 1 a 0 in due minuti 36esimo 38esimo boom 3 a 0 è già una botta di morale incredibile per il napoli invece per la fiorentina il contrario c'è proprio una botta boom si sono bloccati e come se non bastasse sette minuti dopo appena prima della fine del primo tempo arriva il 4 a 0 di zielinski quindi 4 gol già in un tempo su assist di mario lui nel fiorentino lì si è veramente tagliata le gambe poi arriva secondo tempo al 72esimo rigore per il napoli la butta dentro lorenzino insignia e allo scadere all'89esimo 90esimo arriva anche il gol di matteo politano bellissimo salta difensori viola come fossero dei birilli più di più e la butta dentro suo assist di baccaio co mamma mia ragazzi però che partita del napoli incredibile un altro 6 a 0 veramente complimenti con insignia scatenato abbastanza e insignia ha fatto un gol no due gol e un assist petani ha fatto due assist lozzano un gol poi politano la caie con veramente show del napoli pazzesco vi mostro velocemente anche la classifica perché il napoli va così a 34 punti agganciando la roma che però una partita in più poi un punto sopra la juve con una partita in meno comunque sta andando abbastanza bene questo napoli detto questo ragazzi il video può finire qui mi raccomando lasciate un bel like iscrivetevi al canale attivando la campbellina e noi ci vediamo in un prossimo video bella ragazzi